No, ripeto, spiega bene perché Paccata. non c'è. 5 schede mona in scarsea, vuol dire con 5 soldi di umiltà in tasca, possiamo tradurla così, capito? È letteralmente immarcabile. Se la vede da tutti. Amici bellini, è un grande onore per me portarvi il secondo episodio di questa rubrichetta che abbiamo chiamato, come abbiamo chiamato, ma non farmi fare errori perché è tutto in diretta, sebbene registrato. Il Napoliere delle Puglie. No, è quasi il Napoli e la Serie A visti da, quindi facendo intervenire youtuber che non guardano solo le proprie squadre ma guardano un pochino tutte le squadre, e questo ci interessa perché avere un'opinione un pochino più a 360 gradi è sempre importante. E quindi vi presento l'ottimo Alessandro Catto, Veneto Doc, tifoso fiorentina. Assolutamente. Ciao Valerio, e sono contento di essere ospite del tuo canale a parlare di Napoli, a rattristarci assieme su questo In Napoli. questo momento sì, ma io devo fare subito una cosa, visto che ci siamo, visto che questo va bene perché va bene, ma dato che io con gli occhiali sono forte, Vai, vai. anni 70, amico mio, Ray-Ban originali, anni 70, Tanta roba. e così... Subito sobrietà. E così ci siamo. E quasi quasi ti presento anche Gio Pellecchia, non lo so se lo riesci a vedere. Stupendo, stupendo. Gli mettiamo gli Stupendo. occhialini a lui. Anche a lui, vai. Così siamo, perché lui guarda, osserva e giudica E si gasa assieme a e noi. si gasa, eccolo qua. Allora Alessandro, in questo momento che noi parliamo siamo in attesa della partita del posticipo tra Lazio e Cagliari, e insomma, però ci sono già delle spaccature importanti in questa classifica di Serie A. Si comincia a delineare un pochino, no? Le prime due, Sì. poi c'è la Juve che sta risalendo in maniera importante, poi c'è Certo. questo blocchettino delle pretendenti alla Champions. Tu rispetto alle tue previsioni iniziali sei sorpreso di qualcosa? Hai avuto delle conferme? Facci un po' sapere. Allora, sono un po' sorpreso in positivo da questo Milan, nel senso che quest'estate un po' mi aspettavo che potesse lottare per lo scudetto, però sta avendo una continuità pazzesca, nel senso che le vince quasi tutte, raramente inciampa e non mi aspettavo una marcia così forte. Sono ovviamente un po' deluso in negativo dalla Juve, perché io credo che abbia la squadra più forte di tutte e questo ritardo un po', sebbene sia ampiamente recuperabile, penso anche che la Juve recupererà, però insomma è un ritardo che non mi aspettavo, e sono deluso dal Napoli, nel senso che dopo il calciomercato di quest'estate, non voglio spoilerare poi i contenuti del video, però ti dico solo che dopo il calciomercato fatto quest'estate mi aspettavo tutt'altro Napoli. Ecco, io non mi sarei stupito per esempio di vedere un Napoli fare quantomeno un inizio di campionato sullo stile del Milan, poi magari calare un po', poi magari non arrivare primo, non vincere il campionato in carrozza, però sicuramente non il campionato che sta facendo adesso. Chiaro, quindi tu vedi anche come me, insomma, il ritorno della Juve che ha zoppicato all'inizio, allenatore nuovo, allenatore inesperto, qualche defezione, però il ritorno mi sembra importante, nonostante ci siano ancora dei punti di distacco dalla vetta, hanno una partita da recuperare con noi e purtroppo, devo dire, non la vedo bene da parte nostra, nel senso che se questi sono i valori in campo e lo stato di forma, mi sembrano più avvantaggiati loro. Li vedi pronti a recuperare la vetta oppure sono troppo in ritardo? No, io penso che la Juve sia ampiamente in gioco, penso sia ampiamente in gioco un po' per la forza della squadra che è ampia rispetto alle altre concorrenti, e poi anche perché comunque è una Juve che sta ritrovando continuità, che sta ritrovando un'identità sua, solita Juve diciamo un po' allegriana, c'è chi la chiama allegriana, ma la Juve è sempre stata un po' così, no? Una Sì. squadra, anche se andiamo a vedere gli anni prima, non è una squadra che ha mai stupito per il bel gioco e guardiolismo e via dicendo, è una squadra molto, molto concreta, molto in stile catenaccio ripartenze, una Juve molto simile alla sua storia che si sta ritrovando anche da quel punto di vista lì, quindi sicuramente la Juve la conteggio per la vittoria finale, assolutamente sì, anche perché a lei l'onere per me, cioè Certo. avendo la squadra più forte come l'anno scorso aveva l'onere sempre lei, anche quest'anno per me l'onere dello scudetto ce l'ha lei.
E passando insomma subito sotto per la lotta al quarto posto, che mi sembra molto densa e intensa, abbiamo la Roma, abbiamo il Napoli, l'Atalanta e la Lazio, che ogni tanto io, mea culpa, ho sottovalutato, ma sta lì, e se vince stasera, adesso che guardano il video lo sanno già gli amici bellini se ha vinto o meno, certo. ma insomma è da considerare. Chi vedi in vantaggio per questa lotta, quando si risolverà? Quella è veramente una bella lotta, nel senso che se diamo è una bella lotta, come si È dice. una lotta. Però diciamo che se diamo il Milan come ormai assodata per la Champions, come abbastanza vicina al risultato, veramente fare pronostici è difficile. Io se devo spendere dei nomi ti dico Juve, Inter e Milan, a questo punto possiamo darle per sicuro. E per l'ultimo posto utile è probabile che si riapra una lotta tra Roma e Atalanta a questo punto qui, perché io il Napoli stiamo giudicando questo Napoli, poi magari il Napoli cambierà allenatore e ridarà fiato a tutte le sue forze, però questo Napoli qui non lo vedo sufficientemente continuo. La Lazio dipende molto da quanto la Champions potrà assorbire energie, Giusto. perché nel senso, puta caso che vai ad affrontare il Bayern ed esci subito perché all'andata te ne fanno subito 5, è chiaro che diventa una cosa che non ha neanche senso molto andarci a spendere energie. Allora quello è un conto, magari la squadra si abitua da subito a rimettere la testa al campionato, non avendo competizioni, magari è capace che ti fa come lo scorso anno, che ti fa una fila di risultati utili e ti va al quarto posto. Però ad oggi è un po' un'incognita la Lazio, anche perché è un po' discontinua, e quindi io ti metto ad oggi vedo un'interessante lotta tra Roma e Atalanta, questo sicuramente sì. Chiarissimo, chiarissimo. E passando quindi al Napoli, perché tu mi hai parlato di possibile cambio di allenatore, a me interessa vedere un parere esterno, perché noi dall'interno siamo anche, insomma, come si dice, influenzati anche dalla tristezza, dall'ansia, dal tifo più puro, e quindi alle volte il nostro giudizio può essere anche offuscato. Io credo che in questo momento il cambio di allenatore non possa fare bene alla squadra, perché c'è poco tempo per allenare e cambiare volto a questa squadra, e comunque abbiamo dei problemi interni di spogliatoio, di società, che sono difficili da cambiare. Cambiamo sempre allenatore, ma alla fine, dopo una reazione iniziale, veniamo meno di nuovo. Un uccellino mi ha detto che tu mi parlavi di Gotti, no? Tu Sì. avevi questa idea di Gotti. Questo fomento, sì. È un fomento. Poi a me piace guardare il tuo canale, perché tu hai creato un metalinguaggio con i tuoi followers, che a volte è anche complicato per gli altri che non seguono tutto seguirlo. Quando tu dici È vero. Napolire, per esempio, L'hai detto però con la pronuncia ideale, che io vorrei conferire, sì. Con quel mezzo accento sulla è il I che ci Napolire, sta, perché proprio. il Napolire. Il Napolire. Questa parte me la salvo, Vai, la puoi ricondivido. ripostare assolutamente, lo sai. Insomma, credi che Gattuso rischi? Perché io credo che, nonostante io dica che possa non servire, io credo che se stecchiamo 2 partite consecutive toste come Atalanta e Juventus, potrebbe saltare. Bravo, cioè non hai tutti i torti a dire che adesso, un po' per il momento che si è creato, un po' per il calendario, non è molto, molto il caso di cambiare subito allenatore. Io non avrei cambiato allenatore ieri, anche se ti dico la verità, non mi sarebbe spiaciuto vedere un Napoli affrontare il ritorno di Coppa Italia già con un allenatore diverso sulla panchina. Devo dirti che nel mezzo di questo casino di calendario, appuntamenti e via dicendo, non mi sarebbe dispiaciuto. Però la penso come te, nel senso che qualora dovesse fare male, sia in Coppa Italia, magari uscire rovinosamente e perdere rovinosamente anche con la Juve, io penso che un minimo di reazione ci debba essere, anche perché la situazione di classifica non è che ti dice che sei già fuori da tutto, che allora uno si mette il cuore in pace e dice vabbè, per il quarto posto è andata, per l'Europa League è andata, ho perso tutto, tengo lui fino alla fine e poi non vedo. Penso che ci siano ancora molte cose in gioco per il Napoli, specialmente se si guarda al valore della rosa. Il problema è la scelta dell'allenatore che tu puoi andare a fare in questo momento, perché a me onestamente l'ipotesi Benitez non convince moltissimo, i ritorni non sono mai qualcosa di molto fomentante. Lo stesso Sarri, dubito che accetti di tornare a campionato in corso, è una squadra particolare per lui e può essere anche che salendo a macchina avviata
possa avere delle rogne, perché non tutti i giocatori sono adatti poi anche al suo gioco in questo Napoli qui, perché è un Napoli un po' meticcio, diciamo, tra quello suo e quello gattusiano come giocatori, come caratteristiche. Se no ci sono altri allenatori che se prendi adesso rischi di doverti tenere anche per l'anno prossimo, rischiando l'effetto Gattuso, penso Esatto. agli Allegri, agli Spalletti. Quindi ad oggi tu potresti andare su un allenatore che chiaramente e senza altri tipi di richieste ti porta la squadra fino a maggio-giugno, e poi a maggio-giugno scegliere un nuovo allenatore in vista dell'anno che viene. A me Gotti da questo punto di vista qui fomentava, per l'anno prossimo però ovviamente. Io ti dico, tra tutti i nomi che si sono fatti, perché riecheggia il nome di De Zerbi che è simile a Sarri e quindi ti dà questa idea qua. Si è parlato di Juric perché alla Gasp, un allenatore che fa rendere molto evidentemente giocatori anche di non eccelso livello oltre i loro limiti. L'idea di Gotti, sai perché mi piace e non ci avevo mai pensato? Perché come Sarri è un allenatore non giovane di età, quindi ha avuto una trafila anche di campionati minori, ha fatto il vice di allenatori importanti, però è in rampa di lancio per quanto riguarda una piazza importante. Quindi quando viene Sarri, che tutto il Napoli parlava di ridimensionamento, sì, perché veniva dall'Empoli, però era un allenatore con un curriculum di campi veri, di esperienza importante, che si confrontava con la nuova piazza e funzionò. Non si può dire che non ha funzionato. Bravissimo, perché spesso a volte gli allenatori roboanti, diciamo quelli con il nome roboante e di roboanza, si portano anche un carico di aspettative sopra che in certe piazze può essere un po' un limite, può essere. Mentre Gotti è uno comunque che arriverebbe molto sullo stile di Sarri, cioè senza quel carico di aspettative, paradossalmente anche snobbato, capito? Poi è una cosa che mi rendo conto essere abbastanza complesso il fatto che il Napoli vada su Gotti e via dicendo, però era una cosa che mi sentivo e che mi sento di suggerire, anche perché ricordiamoci che Gotti è stato vice di Sarri, quindi conoscerà sicuramente Sarri, conosce il calcio di Sarri, conosce il modo di fare calcio Sarri, e poi me lo vedo molto come uno che può anche calmierare, capito? È uno che può calmare un po' l'ambiente, è uno che può paradossalmente levare certe aspettative e concentrarsi sul campo, e quindi può essere una scelta che magari ti va a costruire quel Napoli un po' underdog, un po' sorpresa, un po' emergente, che può magari far meglio di un allenatore come Allegri, mi viene in mente, che ti viene a Napoli e può riscontrare le stesse rogne che ha avuto un Ancelotti, o di uno Spalletti che per carità potrebbe anche fomentare, perché se penso al 4-2-3-1 con Osimhen davanti è una squadra che ci sta nel suo stile, a livello tattico ci starebbe nel suo stile, però anche lui è un alto allenatore che l'abbiamo visto spesso in ambienti caldi, specialmente in ultima, certo. In piazze calde non sempre va tutto come deve, un po' un allenatore particolare, se il calciomercato non glielo fai proprio come piace lui inizia a storcere la bocca e con qualcuno può avere problematiche. Io penso ad un rapporto per esempio Spalletti-Insigne, è tutto da vedere, quindi hai capito. Magari uno come Gotti, come si dice qua da noi, con 5 schede Mona in Scarsea, cioè con la sua dimensione molto, molto, hai capito, molto no, spiega bene pacata. Perché non c'è 5 schede Mona in Scarsea vuol dire con 5 soldi di umiltà in tasca, possiamo tradurla così, capito? Con il suo essere underdog, con la sua umiltà, col suo non avere aspettative, magari la volta buona che si ripercorre una storia in stile Sarri. Mi hai fomentato tantissimo. Mi hai fomentato tantissimo. Mi fa piacere. Adesso vogliamo Gotti al Napoli. Ma guarda, saremo due nel mondo a dirlo, però in quanti apprezzarono la scelta di Sarri? In quanti? Appunto. È vero anche questo. Quindi sono rischi, perché sono rischi totali. Io insisto che Gotti, non Gotti, Benitez, tutto dovrà dipendere dalla società, che deve decidere cosa vuole fare da grande e decidere se vuole ampliare la struttura societaria anche con un direttore sportivo, un direttore tecnico, una figura che è importante. Vediamo Maldini per esempio, quanto ha cambiato il Milan, al di là di Ibra. La figura di Maldini è troppo importante, perché non veniva a fare solo il pupazzo Maldini se non aveva voce in capitolo. Quindi
Alessandro, io voglio staccare perché vogliamo andare a vedere questo posticipo e dopo ci vediamo. Gli amici bellini l'hanno vista poi ieri, noi andiamo live da Gabe, ma ecco, sono i fusi orari e la bellezza di queste cose qua. Ti ringrazio tantissimo. Ti ringrazio tantissimo. Grazie a te Valerio, è stato un onore e a prestissimo. Ti saluta e anche buone cose al tuo Napoli. Giovi Pellecchia. Alla prossima. Ciao carissimo. E ti ringrazio ancora per il tuo intervento. Signori, Alessandro Catto, andatevi a iscrivere al suo canale perché c'è tanto da dire e tanto da imparare anche a livello di metalinguaggio. Io impazzisco. Sono onorato, grazie ragazzi. Amici bellini, siamo arrivati a 5.000, bravi, ma adesso abbiamo un altro obiettivo, sono i 7.500. Dopodiché la giveaway avrà il sapore di magliette un po' diverse. Iscrivetevi al canale, c'è stato da avere solo, non mi ricordo come mi chiamo.